Ma il prato è verde, più verde, più verde, sempre più verde, faccia da scemo, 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 sempre più scemo, sempre più scemo, ma quale è casa mia? Non è la casa tua, portatemelo via. Buonasera papo non difeso, adesso praticamente io apro le pattuglie con tutte le canzoni di Sanremo da qui fino alla fine dell'anno come minimo, perché poi lo sapete che quando io mi impunto sulle cose non mi schiodo. Allora signori, che dire, noi stiamo qui a pattugliare, adesso ecco c'è pure la novità, come vedete il mio divertimento preferito è camminare sulla striscia bianca nei marciapiedi, guardate che equilibrio che c'ho. Allora, innanzitutto qui stiamo monitorando anche la situazione AMA per la raccolta della differenziata e stanno svolgendo il loro lavoro, quindi per questa settimana non manderemo segnalazioni.